Accrescere la visibilità e la reputazione di Tolmezzo e dell'intera Carnia, dare alla città l'identità di Porta delle Alpi in chiave europea, garantendone una prospettiva internazionale, valorizzare potenzialità e attrattività. Sono gli obiettivi che Tolmezzo, nominata lo scorso aprile da una giuria internazionale città alpina dell'anno per il 2017, intende declinare attraverso un fitto programma di eventi culturali, sportivi, enogastronomici e di valorizzazione ambientale, che sono stati illustrati in una conferenza stampa a Palazzo Linussio, presenti il sindaco Francesco Brollo, la presidente della regione Deborah Serracchiani, la direttrice dell'Associazione Città Alpine dell'anno e il segretario permanente della Convenzione delle Alpi. Il rilancio parte da qui, da Palazzo Linussio e dalla caserma Cantore, che presto diverrà il simbolo della ripartenza del territorio, ha detto il sindaco, annunciando che il primo passo consisterà in uno studio di fattibilità di riconversione della caserma stessa, per la quale sognerei potesse ospitare il Museo Carnico Gortani. Perché, come annunciato dalla presidente Serracchiani, l'amministrazione regionale ha avviato le procedure attraverso la commissione paritetica Stato-Regione per la cessione della Cantore e parallelamente sono già stati previsti 500.000 euro per i primi interventi da attuare propedeutici al completo riutilizzo di Palazzo Linussio. Tra le iniziative indicate dal primo cittadino un progetto internazionale denominato Tour de Ville per utilizzare al meglio tutte le aree inutilizzate, il progetto Golena Blu di riqualificazione del tagliamento a sud della città, una vetrina mercato delle eccellenze agroalimentari chiamata Filo dei sapori delle Alpi. Sul tema della reputazione, Brollo ha fatto riferimento a lezioni programmate in collaborazione con Promo Turismo e FVG con il motto Carnia Montagna Pura. Ci piacerebbe, ha concluso Serracchiani, che tutte queste iniziative possano servire da catalizzatore per lo sviluppo dell'intera area montana.